Oggi è giovedì. Eh ma che è il tuo? Il mio compleanno. Sei contento? Fa una faccia contenta. Meglio, meglio, meglio. Ma vuoi già fare un culo? Meglio, fammi festeggiare, è il tuo compleanno. Ecco l'amico mio, festeggia gli anni, abbiamo già festeggiato. Fa una cosa, va via perché già mi hai fatto un cazzo. No, povero felice. Eh, non si può dire perché non spoileriamo niente. Tu non devi spoilerare. È sporca tutta la cazzoa. Arzughe? Oh no, questa è l'arzugata del compleanno, guardami. Oh, come arzughe. E' arzughe. Che arzughe? Mi parlo con me. No. Basta! Un altro goccio. No, porca madre. È il tuo compleanno, è la beve? No, è pieno. E la beve? Basta, Dio Campo, basta. Oh, bello, nonno. Aburi! Eh, cocca mia! Tieni. Aburi! Grazie, grazie, tesoro mio. Che vuoi? Vedo l'ora di arvedesti. Eccoci, entro, siamo arrivati. Il tuo compleanno? E certo che sto contento. E poi sto contento di arvedesti a te. Povero piccolino. Povero. Eh, ma sei scemo. Povero Cicino. Eh, non le fa sempre dispetti. Sei commosso il coccodrilo. La cocca mia, però, è. Eh? Eh? È la cocca mia quella. E io? Tu sei una carogna che mi dai fastidi. Cici, tu mi dai fastidi io sempre. Ma come spiagnucola.